Il Varo della motocisterna ad un'elica, Frederick S. Fells, costruita dai cantieri riuniti dell'Adriatico per conto di una compagnia petrolifera di Nuova York. Con rapida manovra che ha suscitato la compiaciuta ammirazione dei rappresentanti della società armatrice presenti al Varo, la bella unità è felicemente scesa in mare. Grazie per la visione!